Benvenuti su Kimi Wine. Andiamo a degustare un bianco IGT Marche dell'azienda Vigneti Santa Liberata. Il bel colore è giallo verdolino, particolarmente vivace. Al naso sentore di fiori e frutti. Fiore di limone, acacia, fiori d'arancio, pesca bianca, pera bianca. In bocca è un vino delicato ed elegante, con una discreta sapidità e una buona acidità, da abbinare degustato con un aperitivo, crostini misti. Grazie.